Via! Via! Molto piacere, Principe Guido, al suo servizio, Principessa. Buongiorno, Principessa. Buongiorno, Principessa! Ciao, cavallo! Ciao, cavallo! Adenti! Achtung, cavallo ebreo. Cominceranno pure con te. Dai, cioè che vi possono fare a me, zio? Oh, partiamo proprio in orario spaccato, eh! Oh, fermi, siamo prenotati, fermi! Eccomi! Grazie! E vai! Noi siamo... siamo tutti concorrenti, no? Chi vince prende il primo premio. No! Comincia il gioco! Chi c'è, c'è! Chi non c'è, non c'è! Di frutta! Josue, vieni, veloce come il razzo! Vieni, vieni! Buongiorno, Principessa! Mamma! Mamma, vedessi il babbo mi parte in carriola, non so guidare! Tavorita e ridere, siamo in testa! Quanti punti abbiamo oggi, babbo? Mille punti! Te l'avevo detto, ci si diverte! ple del nematente, viamplice! Comin Za dare, so gustano! Vieni, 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 viiamo! Vieni, vieni, vieni!